Struttura di potere stai costruendo sulle ceneri del passato? Questo ingresso del Sole in Ariete è proprio, si inaugura sotto l'egida di un evento astronomico e simbolico di portata storica. È l'ingresso del Sole nel segno dell'Ariete, che coincide con l'equinozio di primavera. Benvenuti a tutti nel mio canale di Magia Stellare Evolutiva. Sono Caterina, astrologa e ricercatrice spirituale. Resta con me fino alla fine perché vedremo le zone d'ombra, le zone col semaforo verde e vedremo il focus e la piramide energetica segno per segno. Perché questo Sole in Ariete è veramente molto importante? Perché stabilisce una vibrazione di base che influenzerà tutti i mesi dell'anno, tutti i segni indistintamente. Il Sole in Ariete rappresenta l'archetipo dell'io che emerge dal nulla, l'impulso puro che precede ogni pensiero, è la forza della nascita, la scintilla vitale che non chiede permesso ma agisce immediatamente. In questo inizio dell'anno astrologico del Sole in Ariete, questo Sole trasmette all'Ariete una carica di vitalità che funge da sistema operativo proprio per l'intero anno, perché l'equinozio di primavera segna il momento di perfetta parità tra luce e ombra. Il transito del Sole in questo segno impone veramente una scelta radicale. Agire consapevolmente o essere agiti dagli eventi. È un po' come cavalchi i pianeti oppure li subisci col libero arbitrio. Chiaramente ognuno fa quello che vuole. Se non vuole cavalcare i pianeti, li subirà semplicemente. Mentre l'equinozio è il punto di equilibrio astronomico in cui il Sole attraversa l'equatore celeste. Simbolicamente è il momento in cui la natura si risveglia dalla fase di letargo, imponendo una spinta propulsiva che non può essere più contenuta. Nel resto dell'anno questo equinozio in Ariete agisce come un catalizzatore che accende le dinamiche, quindi dei mesi a venire. Ogni decisione presa, ogni progetto avviato e ogni conflitto affrontato durante questo transito solare sarà l'architrave su cui poggerà l'intero impianto dell'anno. Il legame tra il Sole, che rappresenta la volontà, l'essenza, e Marte, l'azione, il guerriero, proprio il motore dell'Ariete, definisce proprio la natura di questo anno. Non c'è separazione tra ciò che vuoi e ciò che devi fare. L'identità si fonde con l'azione. Il Sole fornisce la direzione, Marte fornisce l'energia, diciamo, brutale per la realizzazione. Quindi è una configurazione che non ammette esitazione. Diciamo che ti chiede di trasformare ogni intuizione in una mossa concreta, con la precisione di un veterano e il coraggio di un pioniere. Passiamo a un breve messaggio spirituale prima di passare segno per segno. La vera maestria risiede nel convertire l'impulso in proposito, non lasciarti, diciamo, trasportare dalla fretta e l'azione e l'impulsività di Marte, ma usa il calore del Sole per forgiare la tua volontà, affinché l'azione che compi oggi non sia solo un riflesso, ma un atto di creazione deliberato che risuonerà ben oltre il termine dell'anno. E ora passiamo segno per segno, come ho già anticipato, faremo il focus dell'energia, la piramide energetica, le zone rosse e le zone verdi e infine un breve messaggio spirituale, solo ovvero il dialogo della personalità e l'anima. Amico dell'Ariete, la tua frase guida per l'anno è: la maestria è convertire l'impulso in proposito. Passiamo alla piramide energetica, la base su cui devi mettere i piedi per non cadere
è rappresentata da Plutone, che ti apporta come un alchimista interiore la trasformazione radicale delle reti sociali e del tuo impatto nel mondo. Ma la sfida qual è? La sfida è rappresentata proprio da Nettuno nella tua prima casa, che in quanto agisce come dissoluzione dell'ego per agire come un canale di un disegno superiore. Questa è la tua sfida, ma il vertice, ovvero l'opportunità che tu devi prendere, cogliere al volo per arrivare alla realizzazione, è data proprio da Saturno nel tuo segno, nella tua prima casa, e c'è l'obbligo di dare una forma architettonica e legale al tuo fuoco interiore. Mentre il focus dell'anno è proprio sulla tua identità e le relazioni, quindi c'è questo duello fra la tua identità e gli altri, che possono essere sia nel matrimonio, convivenze, oppure nelle partnership, alleanze, e attenzione ai nemici dichiarati, a non farteli in questo periodo. La sfida è superare il bisogno del dominio per costruire patti che reggano la prova della verità. Amico dell'Ariete, l'anno è un anno in cui la tua volontà deve farsi sistema. Ecco il tuo calendario tecnico senza tanti giri di parole. Le zone rosse, ovvero quando il cielo ti ferma. Dal 29 giugno al 23 luglio Mercurio retrograda nel segno del Cancro, quindi rielabora il passato e non lanciare nulla di nuovo. È una zona rossa. L'altra zona rossa è rappresentata dal 4 ottobre al 15 novembre. Qui c'è Venere retrograda che inizia nel segno dello Scorpione, poi rientra in Bilancia al 25 ottobre. Anche in questa zona rossa, non firmare patti, non rinegoziare accordi e non fare cambi di immagine. E un'altra zona rossa è rappresentata dal 24 ottobre al 13 novembre. E anche qui Mercurio è retrogrado nel segno dello Scorpione. Qui c'è un blocco totale su trattative e negoziazioni, quindi segnati queste date perché sono veramente molto importanti. Mentre le zone verdi, quando il cielo ti spinge, è rappresentato dal 10 aprile con Marte nel tuo segno. Qui è l'innesco, la tua volontà diventa azione diretta, parti subito. Mentre l'11 luglio, con l'ingresso di Giove in Leone, nel segno amico del Leone, che dalla tua quinta casa forma un bellissimo trigono al tuo Sole, il palcoscenico è proprio tuo, espandi il tuo carisma e prendi il comando. Un'altra zona verde è il 26 novembre con l'ingresso di Marte in Vergine nella casa della quotidianità, e questa è chirurgia pura. Usa la tecnica per consolidare ogni risultato. Altra data favorevole è il 21 dicembre con il Sole in Capricorno sul punto più alto del tuo cielo, quindi la vetta, la carriera, la tua autorità diventa solida. Chiudi l'anno definendo il tuo disegno magistrale. La mappa è questa, segui le date, rispetta i blocchi però, salva il video e iscriviti per le prossime istruzioni. Passiamo al messaggio spirituale, ovvero il dialogo tra la personalità e l'anima. La tua personalità è rappresentata da Marte, il tuo governatore planetaria, e ti dice: la mia spinta evolve dal martello al bisturi. La maestria è saper colpire dove serve, mentre l'anima ti sussurra che è legata a Mercurio, tuo governatore esoterico. Nei momenti di pausa ricorda che le risposte nascono dal vuoto. Fermarsi permette alla tua anima di raggiungerti. E ora passiamo per te, amico del segno del Toro. Vedremo le zone rosse, le zone bianche e le zone verdi. Vedremo il focus dell'anno, perché questo ingresso del Sole in Ariete
ti influenzerà indirettamente tutto l'anno. Poi faremo un piccolo messaggio in chiave spirituale, ovvero il dialogo tra la personalità e l'anima, e vedremo proprio anche il focus oltre alla piramide. La tua parola chiave, amico del Toro, è l'architetto della materia. E la tua frase è: la stabilità non è una stasi, è la forma più alta di nutrimento. Passiamo alla piramide alchemica. La base, ovvero su dove devi mettere i piedi per non cadere, è rappresentata da Plutone, che rappresenta l'ambizione radicale. Devi demolire la vecchia carriera per edificarne una basata sul tuo vero valore. Ma la sfida da chi è rappresentata? Da Nettuno in Ariete, che dalla tua 11ª casa forma un bellissimo sestile al tuo Sole. E qui Nettuno ti chiede di dissolvere le false appartenenze. L'ideale collettivo deve servire la tua visione, non viceversa. Mentre il vertice, ovvero l'opportunità che tu devi cogliere, è rappresentata da Saturno. Qui c'è una disciplina invisibile. Il successo si costruisce nel silenzio e nella gestione del subconscio. Quindi attraverso anche i sogni, anche premonitori, puoi avere anche delle intuizioni, non solo sogni. Quindi prendile, adoperale, perché potrebbe essere la chiave per sbloccare la tua situazione. Ma il focus dell'ingresso del Sole in Ariete è tra, come sfide, è tra la casa dei valori e la casa delle risorse condivise. E la sfida, quindi c'è un ciclo tra possesso e trasformazione. La sfida è smettere di accumulare solo per il gusto di trattenere e iniziare a far circolare le risorse per rigenerare il tuo potere. Passiamo al calendario operativo del resto del 2026. Passiamo alle zone rosse, quando il cielo ti ferma. Il 29 giugno fino al 23 luglio Mercurio retrograda nel segno del Cancro, quindi attenzione a come comunichi, non firmare accordi, rielabora il passato e soprattutto non lanciare nulla di nuovo. Soprattutto nella comunicazione stai attento per evitare fraintendimenti a come parli tra fratelli, sorelle e rapporti anche con il vicinato, quindi presta attenzione molto alla comunicazione. Un'altra zona rossa è rappresentata dal 4 ottobre al 15 novembre. Qui abbiamo Venere retrograda che inizia in Scorpione e rientra in Bilancia il 25 ottobre. Qui non firmare patti, neanche qui non negoziare accordi e non fare cambi di immagine. Un'altra zona di stop è il 24 ottobre e il 13 novembre, dove avremo la seconda retrogradazione dell'anno di Mercurio retrogrado in segno dello Scorpione. Qui c'è un blocco totale su trattative e negoziazioni, quindi anche in questo periodo segnati bene le date, perché è meglio non firmare accordi. Attenzione anche a come si muove, diciamo, l'avversario, può essere anche il partner, quindi presta attenzione e osserva solamente. Mentre le zone verdi, ovvero quando agire, qual è l'energia, qui ti spinge proprio per colpire. Il 14 aprile Mercurio transita in Ariete nella tua seconda casa. C'è un innesco pratico. La tua autostima si misura sui patti. Mentre il 4 maggio la tua parola diventa solida. È il momento di siglare accordi che sono durevoli. Mentre il 14 giugno e il 1 luglio soprattutto è un'altra zona verde. Giove fa il suo ingresso nel segno del Leone e quindi qui il lavoro diventa un palco.
la tua competenza tecnica ti rende indispensabile. Mentre il 26 novembre c'è l'azione di Marte in Vergine che dà una precisione millimetrica proprio nelle relazioni, è tempo proprio della potatura profonda. Mentre il 21 dicembre con il Sole in Capricorno c'è una consacrazione, in quanto è l'amico, il segno amico del Capricorno dall'11ª casa, diventi il pilastro della tua rete influente. Chiudi l'anno con una strategia di gruppo impeccabile. Hai le date e la rotta, segui il calendario, rispetta le zone rosse e agisci nei picchi. Salva il video e segui il canale per la tua prossima mossa. Passiamo al messaggio spirituale, ovvero al dialogo tra l'anima, la personalità e l'anima. La personalità è rappresentata da Venere, che è tua governatrice planetaria, e ti dice: il mio valore è ciò che possiedo e quello che posso toccare, la bellezza è la mia protezione. Mentre l'anima, che è rappresentata da Vulcano, che è il fabbro cosmico, il fabbro degli dei, ti forgia il carattere proprio per farti vincere la resistenza al cambiamento, e ti dice: il valore è il fuoco che forgia il metallo. Devi scendere nella profondità della materia per trasformare il possesso in potere spirituale. Il martello di Vulcano non distrugge, libera la luce nascosta nella roccia. E ora passiamo per te, amico del segno dei Gemelli. Vedremo la tua piramide, vedremo il focus dell'influenza del Sole in Ariete e vedremo le zone rosse e le zone verdi. Inoltre vedremo il dialogo tra la personalità e l'anima, ma vedremo adesso tutto nel dettaglio, come l'influenza del Sole in Ariete influenzerà il tuo resto dell'anno. Amico dei Gemelli, sei il ponte del futuro. La tua frase guida è: la tua mente è la frequenza che sintonizza il possibile. Passiamo alla piramide. La base è rappresentata da Plutone, che diciamo è il terreno dove tu devi mettere i piedi per per non cadere. Quindi ti consiglia Plutone di avere una fede radicale. Devi distruggere le vecchie certezze dogmatiche per accedere a una conoscenza diretta superiore, soprattutto la ricerca della tua verità. Mentre la sfida è rappresentata da Nettuno in Ariete, è sul punto più alto del tuo cielo, che ti sfida alla dissoluzione delle ambizioni terrene illusorie. La tua carriera deve essere un riflesso della tua missione, non un semplice status. Mentre il vertice è rappresentato anche da Saturno, anche lui in Ariete, e Saturno fa una struttura sociale e l'obbligo di filtrare le tue connessioni per costruire una rete che sia un'architettura di potere. Quindi in un certo qual modo il vertice è l'opportunità che tu devi cogliere con responsabilità, chiaramente, e struttura. Appoggiati alle tue alleanze, ai cerchi sociali per poter ottenere la realizzazione, chiaramente con struttura e disciplina. Mentre il focus è rappresentato proprio tra io e gli altri. La sfida è superare la dispersione della curiosità per costruire partnership che siano veri e propri laboratori di evoluzione condivisa. E ora passiamo alle zone rosse, ovvero il protocollo di sicurezza del resto del 2026. Quando il cielo ti ferma e sono le zone rosse, la prima zona rossa è
data dal 29 giugno al 23 luglio, in quanto Mercurio è retrogrado in Cancro, nella casa dei valori, della sicurezza finanziaria. Quindi non fare spese avventate, devi rivedere il budget e amministrarlo in maniera oculata. Mentre l'altra zona rossa è data dal 4 ottobre al 15 novembre. Qui è data da Venere retrograda che inizia in Scorpione e poi rientra in Bilancia il 25 ottobre. Ci sono delle possibili tensioni lavorative, non forzare la mano su patti o collaborazioni. La terza zona rossa è data dal 24 ottobre al 13 novembre e qui c'è la seconda retrogradazione di Mercurio retrogrado in Scorpione, che qui può portare una certa confusione tecnica nel lavoro della tua giornata, nel tuo lavoro come dipendente. Fermati prima di firmare accordi o contratti di lavoro. Mentre la zona verde, quando il cielo ti spinge, è rappresentata dal 14 aprile, quando Mercurio in Ariete attiva la tua rete sociale. Ci sono dei contratti pronti a supportare la tua visione. Un'altra zona verde è rappresentata da il 4 maggio, con Mercurio che ti dà intuizione silenziosa e per pianificare nell'ombra, quindi è una giornata, diciamo, di preparazione nel silenzio, di introspezione e anche di riflessione per ridefinire i dettagli. E qui potresti avere anche delle intuizioni vincenti o sogni. Mentre un'altra data favorevole è il 14 giugno. Grazie a Venere qui il tuo stile comunicativo è magnetico e molto aggraziato perché Venere è in Leone, mentre il 1 luglio Giove entra a dar manforte a Venere in Leone, che dalla tua terza casa della comunicazione, dei rapporti con fratelli e sorelle in forma armonica al tuo Sole. Qui Giove, come dire, in un certo qual senso ti lancia un'espansione delle idee, lanciati in nuovi studi o trattative. Mentre l'11 settembre c'è una cura chirurgica dei dettagli nel quotidiano. Il 26 novembre con Marte in Vergine c'è una ristrutturazione delle basi domestiche e familiari con estrema precisione. Quindi a finire è un aspetto, diciamo, un po' dissonante, ma serve proprio per ristrutturare tutto il clan familiare, la casa come immobili e cose del genere. Mentre il 21 dicembre con il Sole in Capricorno ci sono delle risorse condivise e investimenti e chiudi l'anno con una mossa strategica. Hai le date e hai la rotta, segui il calendario, rispetta le zone rosse e agisci nei picchi. Salva il video e segui il canale per la tua prossima mossa. Passiamo al dialogo tra la personalità e l'anima. La tua personalità, che è rappresentata da Mercurio, tuo governatore planetario, ti dice che la tua intelligenza è un prisma, rifletti in mille direzioni, ma spesso perdi il centro. Mentre l'anima, che è rappresentata da Venere, tua governatrice esoterica, ti dice il prisma non serve a disperdere la luce, ma a rivelarne lo spettro nascosto. La tua dualità non è frammentazione, ma il ponte necessario per unire l'umano al divino. La tua vera missione è la sintesi, trasforma le tue parole in verbo. E ora passiamo per te, amico del segno del Cancro. Vedremo la tua piramide, vedremo il focus, dove il Sole influenzerà proprio tutto l'anno a venire
vedremo, oltre la piramide, vedremo le zone rosse, le zone verdi e infine un dialogo tra la personalità e l'anima. Amico del cancro, sei il custode della fonte. La tua frase è questa: proteggi la tua luce, emana la forza. La tua corazza è il tuo tempio. Passiamo alla piramide alchemica. La base su cui devi mettere i piedi per non cadere è rappresentata da Plutone in Acquario, che apporta una trasformazione radicale. Devi distruggere i legami emotivi parassitari per accedere al potere della rigenerazione profonda. Mentre la sfida è data da Nettuno, che in Ariete, che apporta una dissoluzione delle visioni idealistiche che ti tengono prigioniero nel passato. La tua filosofia deve tradursi in un impatto reale, mentre il vertice, ovvero l'opportunità che tu devi cogliere, è data da Saturno in Ariete. Tu dirai proprio il vertice, proprio Saturno, che è in aspetto dissonante al mio Sole sul punto più alto del mio cielo. E sì, perché Saturno ti invita ad avere un'autorità costruita, l'obbligo di incarnare una struttura solida nel mondo, trasformando la sensibilità in una leadership protettiva. Mentre c'è il focus proprio dell'anno è rappresentato dall'equilibrio e la protezione del tuo spazio e l'apertura, diciamo, al mondo esterno. La sfida è smettere di ritirarti nel guscio per paura e imparare a proiettare la tua influenza nelle partnership con decisione. Passiamo alla zona rossa, ovvero il protocollo di sicurezza per il resto del 2026, quando il cielo ti ferma. Dal 29 giugno al 23 luglio c'è Mercurio retrogrado in Cancro, quindi nella tua prima casa, nel tuo segno, e c'è il rischio di incomprensioni su te stesso. Non decidere il tuo futuro ora. Mentre il 4 ottobre e il 15 novembre c'è il secondo stop, ma è dovuto ancora questa volta a Venere retrograda, che inizia in Scorpione e rientra in Bilancia il 25 ottobre. Sospendi le iniziative creative e relazionali. Mentre il 24 ottobre al 13 novembre c'è la seconda retrogradazione di Mercurio. Mercurio retrogrado in Scorpione. Quindi non comunicare decisioni affettive avventate, pondera bene, e anche per quanto riguarda la tua creatività. Ma passiamo alle zone verdi, ovvero quando il cielo ti spinge. Il 1 luglio con Giove che entra nel segno del Leone, nella casa della sicurezza finanziaria come espansione economica. Il tuo lavoro porta frutti concreti. L'altra zona verde è l'11 settembre, dove qui avrai una passione e creatività su massimi livelli. E il 26 novembre, altra zona verde, c'è una comunicazione proprio chirurgica, è il momento di convincere chiunque. Mentre il 21 dicembre con il Sole nel Capricorno, quindi in opposizione al tuo Sole, ci sono delle partnership solide. L'anno si chiude con un patto determinante. Hai le date e hai la rotta, segui il calendario, rispetta le zone rosse e invece agisci nei picchi. Salva il video e segui il canale per la tua prossima mossa. Passiamo al messaggio spirituale, ovvero il dialogo tra l'anima e la personalità. La personalità è rappresentata dalla Luna, tua governatrice planetaria, e ti dice: la tua sensibilità è il tuo guscio. Proteggi ciò che ami per paura di perderlo.
mentre l'anima, che è rappresentata da Nettuno, tuo governatore esoterico, ti dice: il guscio non serve a nascondersi, ma a contenere l'oceano. La tua protezione è un atto di potere. Smetti di reagire alle onde e impara invece a dirigerle. La tua fonte non si esaurisce se la condividi, ti rigenera. E ora passiamo per te, amico del segno del leone. Vedremo il focus, vedremo la tua piramide energetica, vedremo le zone d'ombra, ovvero quelle rosse, e invece le zone verdi. E infine un dialogo tra la personalità e l'anima. Amico del leone, sei il sole rivelatore. La tua frase guida è: non brillare per apparire, brilla per illuminare. Passiamo alla tua piramide. La base su cui tu devi mettere i piedi per non cadere è rappresentata da Plutone in Acquario, dove ci sono le relazioni radicali. Devi distruggere le dinamiche di dipendenza affettiva per costruire patti basati proprio sul potere condiviso. Mentre la sfida è rappresentata da Nettuno in Ariete. C'è una dissoluzione come sfida delle fusioni emotive paralizzanti. La tua energia deve smettere di disperdersi nella emotività altrui per focalizzarsi sulla tua missione. In poche parole è anche un invito alla ricerca della tua verità. Quando hai il tuo credo, procedi senza tener conto delle opinioni altrui né soprattutto neanche del giudizio. Mentre il vertice è rappresentato da Saturno, che anche lui dalla nona casa in Ariete forma un bellissimo trigono al tuo Sole. Saturno come opportunità da prendere perché incarna le leggi superiori, l'obbligo di incarnare una saggezza che non si limita alla tua gloria personale, ma che serva l'evoluzione del collettivo. E ora passiamo al protocollo di sicurezza del 2026, quando il cielo ti ferma, ovvero le zone rosse. Dal 29 giugno al 23 luglio Mercurio è retrogrado nel segno del Cancro, quindi fermati, c'è una riflessione solitaria, obbligatoria, niente decisioni pubbliche, quindi lavora un po' dietro le quinte, ridefinisci un po' i dettagli di quello che tu vuoi ottenere. Altra zona rossa è rappresentata dal 4 ottobre al 15 novembre, ma qui è la Venere a essere retrograda. Inizia in Scorpione e rientra in Bilancia il 25 ottobre. Ci sono delle tensioni domestiche come sicurezza anche emotiva, non è decisamente tra le migliori. Non fare comunque investimenti immobiliari. Mentre l'altra data, zona rossa, è rappresentata dal 24 ottobre al 13 novembre con Mercurio, la seconda retrogradazione in Scorpione, e chiaramente è anche in aspetto dissonante di quadratura al tuo Sole. Qui c'è una confusione nei rapporti familiari. Non firmare atti di casa, mi raccomando, attenzione anche a come comunichi tra i membri della tua famiglia per evitare anche fraintendimenti che a lungo andare possono anche sfociare proprio in muri di silenzio. Mentre le zone verdi, quando il cielo ti spinge e imparare a usare questi picchi, la prima data è il 14 aprile, quando Mercurio in Ariete, nel segno amico, ti dà una visione espansiva e questo è un periodo per lanciarti verso nuovi orizzonti formativi, mentre l'altra zona verde è rappresentata da il 4 maggio, quando Mercurio in Toro, però sul punto più alto del tuo cielo, quindi la casa della reputazione sociale, l'immagine pubblica, qui la tua parola ha un peso istituzionale.
è il momento proprio di far carriera. Mentre il 14 giugno, un'altra data favorevole, Venere è nel tuo segno, c'è un fascino al massimo, il tuo brand personale è irresistibile. E altro evento importante di zona verde è l'ingresso di Giove nel tuo segno. Qui c'è un'espansione totale. Sei tu il centro per il resto del 2026. E anche il 26 novembre è un'altra data che con Marte in Vergine, qui c'è una precisione finanziaria, è il momento di ottimizzare le tue risorse, quindi fatti valere per i tuoi guadagni, aumentare la sicurezza finanziaria e aumentare anche l'autostima. Mentre il 21 dicembre con il Sole in Capricorno avrai un'efficienza operativa al top, chiudi l'anno risolvendo ogni dettaglio e segui la zona verde, rispetta le zone rosse, salva il video e segui il canale per la tua prossima mossa. Passiamo ora al messaggio spirituale, ovvero il dialogo tra la personalità e l'anima. La personalità che è rappresentata dal Sole, tuo governatore planetario, ti dice: la mia luce è la mia identità, voglio essere visto, riconosciuto, ammirato. Mentre l'anima, che è rappresentata sempre dal Sole, ma con la sottile differenza, ma grande differenza, che è l'essenza del cuore del grande Sole centrale, quindi quello che regge la tua anima, ti sussurra: il centro del sistema non è il tuo ego, ma la sorgente che nutre l'intero apparato. La tua luce non ti appartiene, sei il canale attraverso cui il fuoco cosmico diventa azione terrestre. Il Sole non chiede di essere notato, illumina perché è la sua natura. E ora passiamo per te, amico del segno della Vergine. Vedremo il focus dell'energia del Sole in Ariete che influenzerà proprio tutto il tuo 2026. Vedremo la piramide, vedremo le zone rosse e vedremo le zone verdi e infine un dialogo tra la personalità e l'anima. Amico della Vergine, sei l'alchimista del metodo. La tua frase guida è: la perfezione non è un obiettivo, è il mezzo per servire l'intero. Passiamo alla piramide alchemica. Le basi su cui tu devi mettere i piedi per non cadere è rappresentata da Plutone in Acquario, che trasforma il tuo servizio radicale. Devi distruggere la tendenza a servire i bisogni altrui che non ti appartengono per focalizzarti sulla tua vera missione operativa. La sfida è rappresentata da Nettuno in Ariete, che c'è una dissoluzione delle aspettative idealizzate proprio, diciamo, verso l'altro, ovvero verso le risorse condivise. Questa condivisione devono essere delle collaborazioni tra pari, non un luogo dove proiettare i tuoi desideri, diciamo, di salvezza, mentre il vertice, l'opportunità che tu devi prendere, è rappresentata da Saturno in Ariete, dove ti sfida ad avere un controllo profondo e l'obbligo di strutturare le tue capacità di analisi per gestire le crisi e trasformare l'energia in risorsa tangibile. Passiamo proprio al focus della sfida. La sfida è rappresentata tra la logica quotidiana e invece la visione filosofica. La sfida è di smettere di perderti nei dettagli sterili per iniziare a usare la tua precisione come strumento per dare corpo a una visione grandiosa. Passiamo alle zone rosse, ovvero il protocollo di sicurezza. Quando il cielo ti ferma, quindi c'è lo stop.
Il primo stop è rappresentato dal 29 giugno al 23 luglio. Mercurio è retrogrado nel segno del Cancro e ci possono essere incomprensioni con amici o gruppi. Non fare promesse. Qui possibile attenzione proprio soprattutto anche alle amicizie, magari qualcuno che ti vuole condurre verso magari anche la firma di un contratto, non lasciarti convincere e soprattutto procedila con le tue idee, con l'istinto di pancia. Il secondo stop è rappresentato proprio dal 4 ottobre al 15 novembre. Venere retrograda proprio questa volta, inizia in Scorpione e rientra in Bilancia il 25 ottobre. Qui c'è il rischio di malintesi contrattuali, non firmare accordi verbali. L'altra zona rossa per il resto del 2026 è rappresentata dal 24 ottobre al 13 novembre. Qui c'è la seconda retrogradazione di Mercurio in Scorpione. Qui c'è uno stop ai contratti, ogni parola va pesata proprio al millimetro. Passiamo invece alle zone verdi, ovvero quando il cielo ti spinge, questi picchi facilitati dove tu devi agire. Il 14 aprile, qui con Mercurio in Ariete, ci sono delle intuizioni finanziarie, gestisci le risorse altrui con destrezza, mentre il 4 maggio, con un bellissimo Mercurio nel segno amico del Toro, ci sono degli accordi internazionali o legami solidissimi, soprattutto con persone legate all'estero, quindi rapporti con il lontano. Mentre il 14 giugno con Venere in Leone c'è un successo proprio dietro le quinte, lavora nell'ombra per preparare il terreno, mentre l'11 luglio c'è Giove, anche lui a dar manforte a Venere, e qui c'è un'espansione spirituale, la tua saggezza cresce silenziosamente, mentre il 26 novembre Marte è nel tuo segno, quindi nella tua prima casa, c'è una precisione proprio chirurgica, agisci, sei tu la migliore arma per ottenere quello che vuoi. Mentre il 21 dicembre con il Sole in Capricorno nel segno amico, con un bellissimo trigono, c'è una creatività proprio straordinaria e strutturata. Chiudi l'anno dando forma concreta ai tuoi sogni. Segui la zona verde, rispetta le zone rosse, salva il video e segui il canale per la tua prossima mossa. Passiamo al messaggio spirituale, ovvero il dialogo tra la personalità e l'anima. La tua personalità è rappresentata da Mercurio, tuo governatore planetario, che ti dice: la tua mente è un filtro, analizzi, scomponi e ordini per evitare il caos, ma la luna, che è tua governatrice esoterica, ti sussurra: il filtro non serve a escludere, ma a purificare. La tua intelligenza deve farsi grembo, non limitarti a catalogare il mondo, impara a dargli una nuova forma, più sacra forse e soprattutto più consapevole. Il tuo servizio non è un peso, è l'atto finale con cui lo spirito si incarna nella materia. E ora passiamo per te, amico del segno della Bilancia. Vedremo dove sarà il focus dell'anno, vedremo la tua piramide, vedremo le zone d'ombra e vedremo le zone verdi, ovvero dove tu devi agire, e infine un dialogo tra la personalità e l'anima. Amico della Bilancia, sei l'equilibratore del cosmo. La tua frase guida è: l'armonia non è estasi, è la danza costante tra le polarità, quindi tra un polo e l'altro. E il segreto è stare giusto nel centro. Passiamo alla tua piramide. La tua piramide è data da Plutone come base, ovvero il terreno dove tu devi mettere i piedi proprio per non cadere. Plutone in Acquario manifesta la sua energia nella casa della creatività,
formando un bellissimo trigono al tuo Sole. Qui è un'espressione radicale. Devi distruggere la tendenza a compiacere gli altri per dare voce al tuo potere creativo autentico. Ma qual è la sfida? La sfida chiaramente è rappresentata da Nettuno in opposizione. C'è una dissoluzione proprio delle relazioni, quelle che si sgretolano, quelle che non funzionano più, magari perché le hai idealizzate troppo e quindi poi magari creano scompiglio. Quindi sono un po' relazioni parassitarie e il tuo metodo quotidiano deve smettere di essere proprio un sacrificio e diventare invece un rito di autoaffermazione, mentre il vertice, ovvero l'opportunità che tu devi prendere, è rappresentata da Saturno, anche lui in Ariete, chiaramente anche lui in opposizione con il Sole, in quanto sono tutti e due pianeti. Ma perché tu dici prendi Saturno come vertice? Perché Saturno comunque rappresenta l'impegno sovrano e l'obbligo di costruire patti che siano architetture di equilibrio, non semplici compromessi per evitare il conflitto. Per questo semplicemente Saturno è il vertice e il focus, diciamo, va ancora tra la tua identità e le relazioni. La sfida è superare il bisogno di approvazione esterna per costruire una partnership che sia un laboratorio evolutivo, dove due identità distinte creano una terza forza superiore. Passiamo alle zone rosse, quando il cielo ti ferma. La prima data di zona rossa è rappresentata dal 29 giugno al 23 luglio. Qui c'è Mercurio retrogrado in Cancro sul punto più alto del tuo cielo, quindi in aspetto dissonante di quadratura al tuo Sole. C'è il rischio di incomprensione con le autorità, i superiori, non richiedere promozioni in questo periodo. Il secondo blocco è rappresentato dal 4 ottobre al 15 novembre. Qui c'è Venere retrograda che inizia in Scorpione e rientra in Bilancia il 25 ottobre. Qui c'è un'instabilità finanziaria, pertanto attenta a non fare acquisti impulsivi. Mentre il 24 ottobre e il 13 novembre è la terza zona rossa, ma questa volta dovuta alla seconda retrogradazione di Mercurio nel segno dello Scorpione, quindi nella casa della sicurezza finanziaria, dove ci possono essere errori di calcolo economico, blocca ogni investimento importante, mentre le zone verdi, quando il cielo ti spinge, è rappresentata da il 14 aprile, dove avrai un dialogo aperto con il partner ed è il momento perfetto per chiarire le posizioni, mentre il 4 maggio è una giornata ideale per avere strategie su risorse condivise. Qui l'accordo è vincente. Mentre il 14 luglio è un evento veramente molto importante, perché oltre a Venere ci abbiamo anche Giove. Venere ti offre una vita sociale vivace e ti aiuta a coltivare le giuste amicizie, ma anche le giuste alleanze. Mentre il 1° luglio Giove, come ho anticipato prima, entrerà nel segno del Leone e andrà a dar manforte a Venere. Qui c'è un'espansione dei progetti di gruppo. Qui è un periodo opportuno per cominciare a fare proprio una rete, un'alleanza di strategie con persone che possono veramente aiutarti. Mentre l'11 settembre con Venere che ti dà un'intuizione estetica applicata al profitto, che ti fa aumentare il valore. Mentre il 26 novembre con Marte in Vergine c'è un lavoro di fondo di energia dietro le quinte,
finalizza ciò che è rimasto in sospeso nell'ombra, nel potere del silenzio, e usa il silenzio, le intuizioni, magari anche i sogni lucidi. Mentre il 21 dicembre, con il sole in Capricorno, ci sarà una stabilità domestica. Chiudi l'anno fortificando le radici. Segui la zona verde, rispetta le zone rosse. Salva il video e segui il canale per la tua prossima mossa. Passiamo al dialogo tra la personalità e l'anima. La personalità, che è rappresentata da Venere, tua governatrice planetaria, ti dice, ti sussurra: l'armonia è la tua priorità. Cerca la pace evitando la rottura, mentre l'anima, che è rappresentata da Urano, tuo reggente esoterico, ti dice, ti sussurra, anzi, la vera armonia richiede il coraggio della frattura, non temere di rompere le forme che non contengono più la tua verità. Amico della bilancia, devi pesare l'anima, non il gradimento altrui. La giustizia è una rivoluzione costante. Osa essere sbilanciata per ritrovare l'equilibrio. E ora passiamo per te, amico del segno dello Scorpione. Vedremo dove sarà il focus, vedremo la tua piramide, vedremo le zone rosse, lo stop, ovvero, ma invece vedremo anche le zone verdi, il via libera, e poi vedremo il dialogo tra la personalità e l'anima. Amico dello Scorpione, sei il re dei misteri. La tua frase guida è: scendi nell'abisso non per perderti, ma per farne risorgere oro. Passiamo alla tua piramide alchemica. La base è data da Plutone in Acquario, che diciamo è dalla tua quarta casa, delle radici radicale. Plutone agisce come un alchimista. Devi distruggere le dinamiche ereditarie e familiari che ti ancorano ancora al passato per ricostruire la tua base su una verità incontestabile. Ma la sfida da chi è dato? La sfida è data da Nettuno in Ariete, nella casa della quotidianità. Quindi c'è una dissoluzione proprio nella giornata della quotidianità. Devi cercare di smettere conferme nel gioco esteriore per diventare pura manifestazione del tuo potere interiore. Mentre il vertice è dato da Saturno, anche lui in Ariete, come Nettuno nella casa della quotidianità. E questo è il metodo sovrano. C'è l'obbligo di imporre una disciplina ferrea al tuo caos emotivo, trasformando l'intensità in competenza tecnica. Ma ti chiederai perché hai scelto Saturno proprio come, diciamo, come opportunità da cogliere per ottenere la realizzazione? Perché Saturno ti obbliga ad avere una struttura nella quotidianità, quindi ti impone una disciplina ferrea nella tua, diciamo, quotidianità, nel tuo lavoro come dipendente, e quindi ti obbliga a lavorare in maniera dura, ma alla fine poi premia anche. Il resto, il focus è proprio tra ciò che possiedi e le tue risorse personali, cioè quello che condividi, il potere trasformativo. La sfida è smettere di vivere la crisi come una minaccia e iniziare a usarla come il carburante principale per rigenerare il tuo assetto finanziario e spirituale. Se hai anche delle potenzialità, anche delle risorse, farle scendere in campo per farle fruttare in, diciamo, in tintinnio di soldi, perché sono proprio le tue potenzialità a essere anche sfidate. Passiamo alle zone rosse e alle zone verdi, ovvero il protocollo operativo per il resto dell'anno. Le zone rosse sono ovviamente quando il cielo ti ferma,
La prima data è data dal 29 giugno al 23 luglio, quando Mercurio retrogrado in Cancro, e c'è un rischio in viaggi o studi, quindi non pianificare trasferte importanti, studi, contatti con l'estero, oppure non firmare neanche contratti con l'estero, quindi con il lontano. Presta attenzione, mentre l'altra zona rossa dell'anno è dal 4 ottobre al 15 novembre, ma questa volta è data da Venere retrograda, che inizia in Scorpione e rientra in Bilancia il 25 ottobre. Qui c'è una crisi di immagine o di stile, evita pertanto cambi radicali. Il terzo stop è rappresentato dal 24 ottobre al 13 novembre. Mercurio retrogrado in Scorpione, quindi nel tuo segno, ti dà una confusione nel comunicare te stesso con gli altri, quindi resta in ascolto, evita anche il contatto anche con le relazioni per quanto sia possibile, per evitare proprio diciamo dei fraintendimenti anche con gli altri, che possono essere di relazione o che possono essere dalle partnership o delle alleanze. Passiamo invece alle zone verdi, quando il cielo ti spinge e devi sfruttare i picchi per una determinata azione. Mercurio il 14 aprile si trova in Ariete e ti regala un'efficienza operativa. Risolvi i problemi tecnici al volo. Il 4 maggio è un'altra giornata favorevole. Ci sono dei contratti matrimoniali o di lavoro. È il momento di mettere però nero su bianco. Mentre il 14 giugno c'è un successo pubblico, la tua leadership è sotto i riflettori, mentre il 1 luglio Giove entra nel segno del Leone, sul punto più alto del tuo cielo, e c'è un'espansione proprio della carriera, il tuo status raggiunge il picco, mentre l'11 settembre c'è Venere nel tuo segno e hai un fascino magnetico, attrai chiunque per i tuoi fini, mentre il 26 novembre con Marte in Vergine c'è una precisione proprio nelle alleanze, ma devi selezionare solo chi è utile al tuo piano. Usa il tuo istinto per scegliere proprio chi può essere più utile al tuo piano, ma anche tra le amicizie. Mentre il 21 dicembre con il Sole in Capricorno, dove manifesta l'energia nella casa della comunicazione e ti dà una certa autorevolezza, chiudi l'anno convincendo proprio il tuo network. Segui la zona verde, rispetta le zone rosse, salva il video e segui il canale per la prossima mossa. Passiamo al messaggio spirituale, ovvero il dialogo tra la personalità e l'anima. La personalità è rappresentata, diciamo, da Marte e Plutone, che è anche un tuo co-governatore, e ti dice: il tuo potere nasce dal controllo. Se tieni le redini, nulla può ferirti, ma diciamo la parte più sottile a livello vibrazionale, ma più alto a livello vibrazionale, è rappresentato proprio anche dall'aggiunta della manifestazione del raggio bianco, e ti sussurra. Il controllo è l'illusione della paura. La vera vittoria non è dominare il mondo, ma vincere la battaglia contro le tue ombre. Non temere la distruzione. La Fenice non risorge per grazia, ma perché ha accettato di bruciare tutto ciò che non era essenziale. E ora passiamo per te, amico del segno del Sagittario. Vedremo dove sarà il focus, vedremo la tua piramide, le zone d'ombra, ovvero quelle rosse, lo stop, quando il cielo ti dice di fermarti, e invece le zone verdi quando devi agire, usare questi picchi per poter agire.
e infine vedremo il dialogo tra la personalità e l'anima. Amico del Sagittario, sei l'esploratore dei cieli. La tua frase guida è: l'orizzonte non è un limite, è un invito alla conquista. Passiamo alla tua piramide. La piramide è rappresentata da Plutone in Acquario, dalla tua terza casa, della comunicazione, rapporti con fratelli e sorelle, la base, ovvero il terreno su cui tu devi mettere i piedi per non cadere. Plutone trasforma proprio come un alchimista, la mente radicale. Ti aiuta a distruggere i condizionamenti mentali ricevuti nell'ambiente di origine per forgiare un pensiero autonomo ma inattaccabile. E la sfida è rappresentata proprio da Nettuno in Ariete. Dalla tua quinta casa, nonostante che sia diciamo in trigono al tuo Sole, la sfida dei giganti lenti è rappresentata proprio perché Nettuno rappresenta un po' le illusioni diciamo della creatività, l'illusione della gestione dei sentimenti, e la tua sicurezza non deve dipendere da un luogo o da una famiglia, ma dalla tua capacità di essere a casa a te stesso. Mentre il vertice è dato proprio da Saturno, sempre anche lui in Ariete, sempre nella quinta casa, c'è il gioco sovrano, l'obbligo di trasformare la tua naturale esuberanza in un'architettura creativa rigorosa. Il divertimento diventa disciplina. È per questo che ho scelto Saturno proprio come vertice opportunità da prendere per alimentare proprio e forgiare la tua creatività. Passiamo al focus. Il cuore proprio del resto dell'anno è il collegamento tra la conoscenza locale, la comunicazione legata alla terza casa e la saggezza universale legata alla nona casa, e anche i rapporti con il lontano, gli studi superiori e i rapporti con l'estero. La sfida è smettere di disperdere energie in nozioni superficiali e iniziare a sintetizzare la tua esperienza in una dottrina di vita pratica. Passiamo al protocollo operativo, le zone rosse, ovvero quando il cielo ti ferma. La prima data è il 29 giugno al 23 luglio. C'è già la prima retrogradazione di Mercurio in Cancro, e qui c'è il rischio su tasse o eredità, non firmare documenti complessi, mentre il secondo stop è rappresentato dal 4 ottobre al 15 novembre. Venere retrograda che inizia in Scorpione e poi rientra in Bilancia il 25 ottobre. C'è una certa malinconia o segreti professionali, non fare passi falsi, mentre il 24 ottobre al 13 novembre è la terza zona rossa, dovuta ancora alla seconda retrogradazione di Mercurio in Scorpione. E qui ci sono dei messaggi in codice o incompresi, quindi è meglio tacere, restare in silenzio e lavorare un po' dietro le quinte per ridefinire un po' il tutto. Può essere anche un periodo dove tu potrai ricevere anche dei sogni premonitori. Passiamo però alle zone verdi, quando il cielo ti spinge. Mercurio, il 14 aprile, Mercurio ti regala una creatività brillante, esprimi il tuo potenziale con audacia, mentre il 4 maggio, sempre Mercurio, ti regala un'organizzazione del lavoro, diciamo, ti aiuta a mettere in ordine i processi nella tua giornata quotidiana. Mentre il 14 giugno Venere, il Leone, ti offre dei viaggi di piacere o studi superiori, la tua visione del mondo cresce. Mentre il 1 luglio Giove entra nel segno del Leone, nel segno amico, formando un bellissimo trigono al tuo Sole. Qui c'è un'espansione filosofica, il tuo orizzonte non ha più confini, mentre
L'11 settembre Venere lavora un po' dietro le quinte, qui ci potrebbe essere un'intuizione psicologica, ovvero dove tu capisci ciò che gli altri nascondono. Mentre il 26 novembre Marte, sul punto più alto del tuo cielo, ti dà una precisione nel lavoro. La tua scalata al potere è tecnica. Mentre il 21 dicembre con il Sole in Capricorno, nella tua seconda casa, della sicurezza finanziaria, ma anche dell'autostima, ti dà su una solidità finanziaria. Chiudi l'anno blindando i tuoi profitti. Segui la zona verde, rispetta le zone rosse, salva il video e segui il canale per la tua prossima mossa. Passiamo al dialogo tra la personalità e l'anima. La tua personalità è rappresentata da Giove, tuo governatore planetario, e ti dice: il mondo è vasto e io voglio vederlo tutto. La tua libertà non ha confini, ma l'anima, che è rappresentata dalla Terra, tua governatrice esoterica, ti sussurra: la libertà non è assenza di confini, ma la capacità di percorrerli tutti. Il cielo che cerchi si raggiunge solo piantando bene i piedi sulla terra. La tua espansione deve diventare fondazione, non correre verso l'orizzonte. Diventa l'asse su cui il mondo ruota. E ora passiamo per te, amico del segno del Capricorno. Vedremo la tua piramide energetica, le zone d'ombra, ovvero le zone rosse, che è lo stop, le zone verdi. Infine vedremo un dialogo tra la personalità e l'anima. Amico del Capricorno, sei il costruttore del tempo. La tua frase guida è: il tempo non è una misura che ti consuma, è il materiale su cui edifichi l'eternità. Passiamo alla tua piramide. La base è rappresentata da Plutone, ovvero il terreno dove devi mettere i piedi per non cadere. Plutone è in Acquario e trasforma proprio il valore radicale. Devi distruggere le sicurezze materiali basate sulla scarsità per costruire una prosperità fondata sulla tua autorità interiore. Mentre la sfida è rappresentata da Nettuno in Ariete, in quadratura al tuo Sole nel punto più basso del tuo cielo. Qui c'è una dissoluzione dei conflitti familiari, del clan di appartenenza. Qui il tuo pensiero deve diventare legge, chiaro e diciamo non trasformare un tantino per quanto riguarda il tuo nido interiore. E proprio questa è la sfida. Chiaramente non è una cosa semplice, ma devi trasformare le tue radici familiari per diciamo poter ottenere anche la realizzazione. Mentre il vertice è data da Saturno, sempre in Ariete, nel punto più basso del tuo cielo. Ma perché? Tu mi dici: perché scegli Saturno per il vertice, ovvero l'opportunità che io posso prendere per poter ottenere la realizzazione? Perché semplicemente le fondamenta sono sovrane e c'è l'obbligo di incarnare la stabilità in ogni ambiente che frequenti. Tu sei il pilastro su cui l'intero sistema poggia. Passiamo al focus energetico delle coordinate celesti. Il focus è rappresentato tra il collegamento tra l'efficienza quotidiana e la missione, diciamo, spirituale, ovvero le prove anche per superare anche i disagi. La sfida è smettere di essere schiavi del fare tecnico e iniziare a elevare ogni gesto operativo a un atto di servizio verso il tuo disegno superiore. Passiamo al protocollo operativo, ovvero le zone rosse, quando il cielo ti ferma.
La prima zona rossa è rappresentata dal 29 giugno al 23 luglio. Qui abbiamo Mercurio retrogrado in Cancro, quindi in opposizione al tuo Sole. Ci sono delle crisi relazionali, non forzare patti matrimoniali oppure anche di lavoro, che possono essere alleanze, e soprattutto taci, osserva il silenzio per non farti ancora dei nemici dichiarati. Mentre dal 4 ottobre al 15 novembre c'è la seconda zona rossa, ma questa volta è dovuta a Venere retrograda, che inizia in Scorpione e poi rientra in Bilancia il 25 ottobre. Ci sono tensioni nei gruppi, evita di discutere dei progetti sociali, mentre e anche tra le amicizie presta attenzione. Mentre la terza zona rossa è rappresentata dal 24 ottobre al 13 novembre. Mercurio è retrogrado in Scorpione e qui ci possono essere delle incomprensioni con i collaboratori. Non firmare accordi di gruppo, magari puoi accorgerti anche che c'è un'amicizia falsa e di conseguenza chiaramente salta quando ti accorgi. Passiamo invece alle zone verdi, quando il cielo ti spinge. Il 14 aprile avrai un'intuizione domestica per organizzare i tuoi spazi e per massimizzare la resa, mentre il 4 maggio è un periodo per la creatività solida. Ci sono dove potrai rendere redditizio un tuo progetto personale, quindi puoi comunicare, far sapere alle persone il tuo talento creativo. Mentre il 14 giugno Venere in Leone apporta una trasformazione profonda. Il tuo potere personale attrae però anche delle risorse. Mentre anche il 1° luglio Giove entrerà nel segno del Leone, nella casa della morte e della trasformazione, e Giove qui apporta un'espansione finanziaria. I tuoi investimenti iniziano a rendere, mentre l'11 settembre Venere in Scorpione ti porta delle alleanze potenti. Frequenta solo chi conta davvero e chi può aiutarti e sostenerti per la realizzazione dei tuoi progetti. Mentre il 26 novembre con Marte in Vergine c'è una precisione proprio nello studio. Finalizza un progetto formativo o legale. L'altra zona verde è il 21 dicembre, che è il Sole proprio nel tuo segno, nella tua prima casa, e la tua consacrazione. Chiudi l'anno con la massima autorità. Segui la zona verde, rispetta le zone rosse, salva il video e segui il canale per la tua prossima mossa. Passiamo al dialogo tra la personalità e l'anima. Qui abbiamo una doppietta di Saturno, sia come governatore planetario che anche come reggente esoterico. Quindi questa doppietta, chiaramente Saturno esoterico è un po' più sottile e alto come vibrazione rispetto al Saturno della personalità. Saturno personalità ti dice: la realtà è dura e richiede costanza, devi costruire mattone dopo mattone per non crollare. Mentre l'anima, sempre rappresentata da Saturno, ma in forma più alta, ecco, più diciamo più divina, possiamo dire così, ti sussurra: il tempo è la tua creazione, non la tua prigione. Smetti di costruire per paura del crollo, edifica perché sei il creatore della forma. Ogni tua azione deve avere il peso dell'eternità. Agisci non perché devi, ma perché il futuro ha bisogno della tua struttura. E ora passiamo per te, amico del segno dell'Acquario. Vedremo dove sarà il focus, la tua piramide, vedremo le tue zone d'ombra, ovvero gli stop che il cielo ti pone, e vedremo le zone verdi, ovvero quando è semaforo verde. E infine un dialogo tra la personalità e l'anima. Amico dell'Acquario, sei il sismografo del futuro. La tua frase guida è: non adattarti al mondo,
sì la frequenza che lo trasforma. Passiamo alla tua piramide, la base, ovvero dove devi mettere i piedi per non cadere, è rappresentata proprio da Plutone nel tuo segno. Plutone trasforma l'identità radicale. Devi distruggere l'immagine che gli altri si sono fatti di te per permettere al tuo vero sé, in costante nutrimento, di emergere senza compromessi. Ma la sfida qual è? La sfida è rappresentata da Nettuno in Ariete, che dalla terza casa della comunicazione apporta un po' la dissoluzione della comunicazione, la dissoluzione dei rapporti con fratelli, sorelle, e quindi questa è, diciamo, un po' la sfida, cercare quello che è vero, per modo di dire, da quello che è illusorio. Mentre il vertice, ovvero l'opportunità che tu devi prendere, è data da Saturno, sempre in Ariete, nella casa anche lui della comunicazione. E qui Saturno apporta genio strutturato, ti obbliga di tradurre le tue intuizioni visionarie in un linguaggio tecnico preciso e comprensibile, affinché non restino solo sogni. Quindi comunica le tue idee, divulgale per farle poi fruttare. Mentre il focus è il collegamento tra la tua visione radicale e la tua applicazione pratica nella società. La sfida è smettere di sentirti un alieno, diciamo un po' isolato, e iniziare a costruire le leggi che regolano il domani. Passiamo alle zone rosse, ovvero lo stop, e alle zone verdi con semaforo libero. Le zone rosse, la prima data dello stop è data dal 29 giugno al 23 luglio, con Mercurio retrogrado in Cancro nella casa della quotidianità. Qui ci possono essere errori di routine, blocca le scadenze lavorative, se puoi chiedere una deroga per le tue, per quello che sta per scadere, mentre il secondo stop è dato dal 4 ottobre al 15 novembre, ma qui è data da Venere retrograda, che inizia in Scorpione e rientra in Bilancia il 25 ottobre. Qui ci sono tensioni con i capi, non chiedere aumenti o promozioni, mentre il terzo stop è dato dal 24 ottobre al 13 novembre, ma ancora alla seconda retrogradazione di Mercurio nel segno dello Scorpione, e qui è proprio sul punto più alto del tuo cielo, c'è una confusione pubblica. Evita di fare delle dichiarazioni ufficiali ed evita soprattutto, se puoi, di non rispondere magari a superiori o chi sta un pochino sopra di te. Mentre le zone verdi, ovvero quando il cielo ti spinge, è rappresentato dal il 14 aprile, la prima data, con quindi il primo picco evolutivo, con Mercurio in Ariete che ti regala una comunicazione fulminea, e qui vendi le tue idee con audacia. Mentre il 14 giugno Venere in Leone è chiaramente in opposizione al tuo Sole, però ti apporta fascino relazionale perché attiri partner d'affari ad alto livello. Mentre il, il 1° luglio Giove entra nel Leone, c'è quindi in opposizione anche lui al tuo Sole, e c'è un'espansione proprio anche delle partnership. I contratti giusti arrivano ora. L'11 settembre Venere è sul punto più alto del tuo cielo, la casa dell'immagine pubblica, la reputazione sociale, e qui potresti avere un riconoscimento pubblico. Il tuo lavoro ora ti porta prestigio.
mentre il 26 novembre Marte in Vergine ti apporta precisione negli investimenti, chiudi patti economici con intelligenza, mentre il 21 dicembre con il Sole in Capricorno che lavora un po' dietro le quinte c'è una conclusione strategica, chiudi l'anno con una riflessione che vale oro. Segui la zona verde, rispetta però le zone rosse. Salva il video e segui il canale per la tua prossima mossa. Passiamo al dialogo tra la personalità e l'anima. La tua personalità è rappresentata da Urano, il tuo governatore planetario, che ti dice sei l'eccezione, il ribelle, la scossa che rompe la staticità del presente. Ma l'anima che è rappresentata da Giove, tuo governatore esoterico, ti sussurra: non sei qui per rompere, ma per espandere. La tua visione non è per pochi eletti, il tuo compito è tradurre l'infinito in un bene comune. La tua vera libertà ora non è isolarsi, ma sollevare il livello di coscienza dell'intero genere umano. E ora passiamo per te, amico del segno dei pesci. Vedremo la tua piramide, il focus, vedremo le zone rosse e vedremo le zone verdi invece, dove puoi agire con questi picchi delle date. E infine un dialogo tra la personalità e l'anima. Amico dei pesci, sei il tessitore dell'infinito. La tua frase guida è: smetti di sognare il mondo, dagli la forma che merita di avere. Passiamo alla tua piramide. La piramide, la base su cui devi mettere i piedi per non cadere, è rappresentata da Plutone in Acquario, cioè è un alchimista che lavora nell'inconscio radicale. Devi distruggere le memorie karmiche, i fantasmi del passato che ti tengono un po' in ostaggio per accedere al potere del vuoto fertile. La sfida è rappresentata da Saturno, da Nettuno in Ariete nella seconda casa. Qui c'è una dissoluzione, diciamo, dei valori monetari, ma anche delle tue potenzialità, delle tue risorse. Devi vedere chiaro che cosa, quale potenzialità, risorsa vuoi far scendere in campo per aumentare la sicurezza finanziaria e soprattutto come aumentare la tua autostima. E questa è la sfida che ti lancia Nettuno. Mentre il vertice è dato da Saturno, sempre in Ariete, anche lui nella tua seconda casa. Ma perché tu dici tu prendi Saturno come vertice opportunità per arrivare al successo? Perché semplicemente Saturno ti dà una concrezione sovrana, ti dà l'obbligo di tradurre la tua sensibilità fluida in una struttura economica solida, dando valore tangibile anche al tuo talento spirituale. Mentre il focus è il collegamento tra la tua sicurezza materiale e il potere di trasformazione profonda. La sfida è smettere di avere paura del potere e delle crisi, imparando a usarli come alchimia per generare delle risorse stabili e indipendenti. Passiamo al protocollo operativo, le zone rosse, ovvero quando il cielo ti dice stop, fermati, e alle zone verdi quando il cielo ti dice qui il semaforo è verde, puoi procedere. La prima data è data dal 29 giugno al 23 luglio con Mercurio retrogrado in Cancro, che dalla quinta casa forma un bellissimo trigono al tuo Sole. Qui ci sono dei sogni poco lucidi, non investire in progetti puramente creativi, mentre il secondo stop è dato dal 4 ottobre al 15 novembre e qui è data da Venere retrograda che inizia in Scorpione e poi rientra in Bilancia il 25 ottobre. Qui ci sono dei dubbi filosofici,
non cambiare rotta sugli studi o nei viaggi, mentre il terzo stop è rappresentato dal 24 ottobre al 13 novembre, ma è dovuta alla seconda retrogradazione di Mercurio in Scorpione, e qui ci sono possibili errori in trasferte. Non firmare nulla all'estero, ma non firmare neanche se tu devi accedere a un nuovo corso, diciamo a un master universitario, non firmare nulla di legale. Invece le zone verdi, ovvero i picchi operativi, quando tu devi agire e quando il cielo ti spinge e ti dice che è un semaforo verde, il primo picco è dato dal 14 aprile, dove Mercurio in Ariete ti dà un'intuizione pratica e troverai dei modi geniali per guadagnare di più. L'altra data chiave verde naturalmente è il 4 maggio, quando Mercurio transiterà nel segno del Toro, dove ci sarà una negoziazione solida e qui chiarirai ogni dubbio contrattuale. Mentre dal 14 giugno Venere il Leone apporta un ambiente lavorativo ideale, un po' diciamo aggraziato, e qui la tua competenza è ammirata. Mentre il 1° luglio Giove entra nel segno del Leone, nella casa della quotidianità, e ti apporta un'espansione professionale. La tua mole di lavoro porta grandi frutti, mentre l'11 settembre Venere in Scorpione ti apporta delle visioni estetiche brillanti, esprimi il tuo talento al mondo, mentre il 26 novembre con Marte in Vergine in opposizione al tuo Sole, qui avrai la grinta per dare una precisione nei patti, definisci le regole con i tuoi collaboratori, mentre il 21 dicembre con il Sole nel segno amico del Capricorno, nell'11ª casa, quindi delle alleanze, delle amicizie, qui chiudi l'anno circondato da alleati influenti. Quindi segui la zona verde, rispetta le zone rosse, salva il video e segui il canale per la tua prossima mossa. Passiamo al messaggio spirituale, ovvero tra il dialogo tra la personalità e l'anima. La tua personalità è rappresentata, governata da Nettuno, tuo governatore planetario. Ti dice: sei l'oceano, cerca di dissolvere ogni confine per trovare l'unità, ma spesso ti perdi nella confusione. Mentre l'anima, che è rappresentata proprio da Plutone, tuo governatore esoterico, ti sussurra: l'oceano non si perde, trasforma il tuo confine, non è un muro, è la membrana che permette alla luce di diventare materia. Scendi nell'abisso della tua sensibilità non per affogare, ma per estrarre la verità che nessuno osa guardare. Sei il ponte che tra ciò che è stato sognato e ciò che deve essere costruito. Con questo abbiamo concluso l'intero zodiaco, e ti ricordo anche che se hai Sole, Luna e il Sole non nel segno, ma se hai la Luna e l'ascendente anche in un altro segno, vai a guardare quel segno corrispondente, perché ti potrebbe dare quella nota in più di marcia sulle, diciamo, sulle guide astrologiche. E con questo abbiamo concluso il ciclo. La mappa è questa: segui la zona verde, rispetta le zone rosse, salva il video per non perdere la rotta, condividilo magari con chi ha bisogno di strategia e iscriviti per non perderti la prossima mossa. Un arrivederci a tutti e un abbraccio stellare a tutti da Caterina. Al prossimo video.